la rupe della zita camminavamo a rilento io su di un povero cavallo d'annolo e il mio vetturino a piedi un sentieruzzo scosceso pieno di ciottoli ci menava al guado del sinello le cui acque sudivano scorrere fra i macigni pel cupo mormorio che brontolava da lontano si faceva sera il sole indorava le case di un paesello gissi posto al culmine dell'erta collina al di là del fiume e ne faceva luccicare i vetri i quali splendevano per un poco di luce viva e scintillante e poi sparivano a mano a mano che il cavallo avanzava sulle alte siepi che fiancheggiano tuttora la viuzza sudiva spesso un battere d'ali delle passere che andavano appollaiandosi un pigolio di capinere e più giù là tra i pioppi della riva il lamento di un rosignolo accompagnato dal monotono gracidar delle rane venute su da qualche pantano che nel letto del fiume resisteva ancora ai caldi estivi passammo il fiume proprio là dove un torrentello vi mette foce e dà alla collina di carpineto quasi la forma d'un delta o d'un isolotto formato nel bel mezzo della corrente e cominciamo a salire il sole era tramontato una rietta fresca aspirava tra le foglie degli alberi ed io la bevevo come l'arabo beve l'acqua ad un oasi affrettiamo il passo dissi al buon uomo che mi accompagnava temo di arrivare tardi è vero che la sera è bellissima ed il viaggiare di notte fa piacere quando c'è il sollione di giorno ma non voglio farmi aspettare non temete signore non ci resta che un paio d'ore di cammino la strada è tutta buona tranne questa salita che toglie il respiro e poi più su quando si riprende il piano la rupe della zita io aveva più volte inteso parlare di questa rupe anzi vi ero più volte passato su per un sentieruzzo di terra calcare sempre raccapricciando ma non avevo mai avuto vaghezza di cercare la origine di quel nome strano più che bizzarro ho detto che gissi si stende sul culmine d'un colle erto cenerognolo scheggiato specialmente dalla parte che guarda tramontana da questa parte l'altura si taglia precipizio ed una profonda angusta vallata si stende buia buia laggiù chi passa lungo il sentiero che costeggia quell'orrido dirupo sente drizzarsi i capelli e la donicciola fretta il passo in aria di paura arcana e via trascorre facendosi il segno della croce qualche ginestra pallida va crescendo sull'orlo dell'abisso tinto a color di basalto e poi giù in fondo in fondo quasi a renderlo più torvo ombreggiano alquante querce ci avvicinammo a quel luogo io scesi da cavallo e voltomi al buon uomo sapresti dirmi gli domandai qualche cosa sul perché questa rupa è chiamata così che volete che vi dica signore ne hanno fatto una storia chi la conta per dritto chi per traverso a sentirli quelli che ne parlano c'è da dare torto a tutti o a tutti ragione però come accade spesso i più si accordano sul fatto principale ma si accapigliano in quanto al resto dice ognuno per esempio che su quel punto là proprio dove la rupe è più alta cadesse una ragazza che andava a marito donde partisse dove andasse se fosse signora o contadina che avvenisse dello sposo e mille altre cosucce ti pongono in un ginepraio da non trovarne la via ciascuno si tiene dalla sua e chiudisse me così per dire voi e due o tre altri insieme perderebbe il filo di raccapezzarne più un'acca e farebbe come avviene quando uno vuol distrigare una matassa e un altro in aria di trovarne il bandolo la ruffi di più dimmela dunque come la sei tu questa storia a me signore la fu raccontata da mio avvo padre della madre mia che era un uomo cofiocchi buono a tutta prova che dio l'abbia in gloria aveva servito sotto napoleone era stato non so in qual paese dove c'è neve neve e poi sempre neve da far restare lì dritti poveri cristiani come statue di marmo era uno dei pochi scampati dagli stenti della fame e del ghiaccio aveva 70 anni e non ne mostrava 50 a sentirlo quando raccontava le guerre in cui si era trovato le ferite ricevute i bei colpi dati gli sarei stato attorno tutto il mio tempo una sera dunque eravamo tutti raccolti accanto al fuoco e si sentiva sibilare il vento e giù per il camino veniva un brontolare come di tuono fioccava fuori e non sudiva uno zitto tranne il mughiar del maltempo e il vecchio incominciò udite quei rumori non è solo il vento che li fa sono anche le anime di alcuni morti che escono a ridda nel mezzo della notte perché non fecero buona vita io sorrisi a quel dire semplice del credulo vetturino ma egli continuò e mi ricorda d'averne visti alcune là sui campi di guerra dopo la battaglia vagavano in forma di fiammelle azzurrine che mettevano spavento anzi avvenne una notte che un mio compagno era di sentinella e forse per riscaldarsi se ne andava su e giù quando vide seguirsi da una di esse si fermò e quella si fermò tornò a camminare ed essa lo seguiva spaventato lui che si rideva dei nemici si fece il segno della croce e la fiammella disparve forse era l'anima d'un camerata con cui era venuto in uggia prima che morisse ora forse gli cercava perdono ed a proposito di queste anime disperate vi dirò una storia avvenuta qui fra i nostri monti non lontano da noi era sud un picco scosceso cinto di burroni un antico castello e in quel castello vera una fanciulla tutti sussurravano che il padre di lei fosse così tristo che non temeva più l'ira di dio anzi i più dicevano che avesse venduta addirittura l'anima al demonio e ne faceva tante di male azioni che quasi quasi si poteva dire essere venuto il demonio stesso ad abitare quell'altura ma la fanciulla era buona buona come una colomba somigliava tutta alla madre afflitti e poverelli dei dintorni ne avevano consolazioni e soccorsi anzi li cercava ella medesima tanto era caritatevole pareva una vera grazia di dio ed era bella modesta e pia un giorno capitò nel castello forse per disgrazia di quella casa un bel giovane cavaliere alto vigoroso e snello ma bianco in viso come chi ha sul cuore mille sventure da piangere il vecchio signore del luogo l'accolse molto cortesemente e gli offerse armi e scudieri perché il giovane era figlio di un amico di lui che nelle risse dei baroni da allora aveva perduto coi poderi arsi anche la vita ma i nemici del padre non contenti di questo cercavano a morte anche il figlio a cui era riuscito dopo una lotta mortale a porsi in salvamento e là dimorò qualche tempo sempre pensoso sempre afflitto un dì parve meno triste e cantò sul liuto una sua vecchia ballata sapete perché? perché s'era innamorato e innamorato della figlia del suo ospite del tremendo castellano ed ella pure la povera fanciulla si sentì corriva all'affetto e ricambiò l'amore passarono giorni passarono mesi e nulla s'era sospettato di questo segreto guai se quel vecchione orgoglioso avesse trapelato qualcosa egli era uomo da chiamar traditore il giovane cavaliero e come tale farlo appendere a merli del castello intanto i nemici di quel povero giovane appena ebbero scoperto il luogo di rifugio avvisarono il modo di averlo nelle mani meglio con l'astuzia che con la forza perché sapevano di trovare dentro la rocca più leoni che volpi il figlio dunque del capo di tali nemici mandò messi segreti al castellano per chiedergli di impalmare la figliuola e poiché il partito era onesto e vantaggioso il vecchio se ne tenne onorato e senza dirne nulla alla ragazza perché la sua doveva essere la volontà di tutti rispose che contrarrebbe il parentado i messi tornarono al loro signore e tutto fu conchiuso intanto la giovinetta ignorando ogni cosa sperava di poter godere lungamente quell'amore innocente e puro che si chiama il primo ma il giorno delle nozze si avvicinava e l'orgoglioso vecchio ne parlò alla moglie la quale fe conoscere alla fanciulla il volere paterno a sentir questo pianse la poverina si disperò pregò la madre ma tutto era disposto e la sentenza fu irrevocabile come seppe ciò l'ospite innamorato tornò cupo e silenzioso perdeve in un punto l'asilo l'amore tutto venne il giorno delle nozze era gran festa nel castello non si parlava che di gioia i servi correvano a faccendati di su e di giù e ogni cosa mostrava i preparativi della cerimonia intanto fra quei tripudi la giovinetta pallida estenuata pareva tornare dal sepolcro andarvi più che a nozze quando tutto fu pronto e la comparve nella sala si firmava il contratto ella scrivendo tremava aveva appena finito che un grido di disperazione uscì fra i convitati ed un uomo tutto vestito di ferro sparve la fanciulla impallidì ancora poi svenne quando fu tornata in sé si trovò da vicino la madre e lo sposo che con riso infernale disse il ponte levatoio non è calato egli è qui lo troveremo e sarà punito della paura che vi ha fatta passarono alcuni giorni ed ella parve star meglio lo sposo premurò di condurla al suo maniero e così fu fatto una lunga fila di briosi cavalli faceva corteggio ai due giovani nei villaggi si erano costrutto arcate di alloro e di fiori per le vallate si suonavano i pifferi e le campane a festa ma forse la fanciulla aveva un solo pensiero dov'è l'amor mio arrivarono sulla rupe che ora chiamano della zita era quasi sera alcuni valletti facevano lume alla via e non sudiva che lo scalpitar dei cavalli e il mugolardo un po' di vento là sotto il precipizio quando ecco non so donde uscire un fantasma spaventoso tutto l'ordo di sangue afferrare la giovinetta alla vita e via perdersi con lei in un baleno nell'oscurità di quell'abisso i cavalli impennati si diedero alla fuga trascinando i cavalieri e non si seppe più nulla la dimane alcuni pastori che passarono in fondo della valle videro un bianco velo pendere da una ginestra alla fine anche il velo sparve e di quel fatto ora non rimane altro che il nome della rupe narrarono poi d'aver vedute a mezzanotte andare errando laggiù due bianche larve risalire il dirupo e poi sparire come nebbia nel cielo e cambiarsi in due pallide fiammelle che guizzavano un poco e si perdevano poscia nella immensità delle ombre erano la fanciulla e il cavaliere quell'infelice fu trovato morto in un fossato del castello né mai si seppe chi l'avesse ucciso e qui tacque il buon uomo quella leggenda mi aveva messa in cuore una brutta malinconia e quasi quasi mi sentivo commosso in questo una campana ad aggisi suonò l'ave maria tutto taceva intorno tranne lo strido lungo e misurato d'un gufo nascosto laggiù fra i rami delle querce volsi un ultimo sguardo al precipizio e seguitai la via grazie a tutti